bringing the people behind our food to life. Diamo più valore all'olio d'oliva che non all'olio del motore della macchina. Boy, you all speak Italian. Let's give more value to olive oil than car oil. Sapete cosa vuol dire raccogliere le olive? Do you know what harvesting olives means, to pick olives? Cosa vuol dirle frangerle? Cosa vuol dirle produrre l'olio d'oliva buono? To crush them, to press Il lavoro them. Che c'è. All the work that goes into good olive oil. Non può avere lo stesso prezzo dell'olio della macchina. It absolutely should not have the same price as motor oil. E tutti che discutono che l'olio d'oliva è caro e l'olio della macchina no, perché la macchina è sacra. And everybody is saying, oh my God, how expensive olive oil is. Well, it's not like your car is sacred. La macchina è un totem. It's just it just becomes a totem, a status. La macchina la devi cudire meglio che tua moglie. You know, you've got to clean your car better than your wife. E non devi guardare quello che costa, non devi guardare l'olio che ci metti, non devi guardare niente, devi consumare. You know, you don't even bother looking at the price of it, you just have to consume. E l'olio d'oliva invece è caro. But instead you complain about the price of olive oil. È caro il caffè. Coffee. È caro il caffè. How expensive it is. Ma quando andate a prendere un caffè al mattino? When you go to have your one morning coffee. Non so quanto costa qui, in Italia costa un euro. It costs about $1.50 with a euro now, 1 euro. Un euro. $1.36. Ai contadini che producono caffè va cinque centesimi. And the farmer who produced that coffee is making 5 cents off that cup. 95 centesimi a tutti gli altri. 95 cents to everybody else, all the middlemen. Ai contadini 5 centesimi. 5 cents to the farmer. Questa è la nostra vergogna dell'Occidente. This is the shame of the West. Perché io ho visto i contadini del sud del mondo. Because I saw coffee farmers. Ho visto i contadini del Guatemala a 1800 metri raccogliere caffè. I saw Guatemalan farmers at 1800 meters picking those beans. Senza scuole, senza ospedali, senza strade. Without schools, without hospitals, without roads. 5%. 5%. 95% a tutto il sistema. And 95% goes to this system. Ed è caro il cioccolato. And chocolate? Altro grande beneficio che noi prendiamo al sud del mondo. Another great benefit that we take from the world of the south? Vedo solo un dato, solo uno. I'll just give you one datum. Su 100 produttori di cacao al mondo, 75 non hanno mai assaggiato una barretta di cioccolato. Out of 100 producers of chocolate, only 75 have never even tasted chocolate. Gli danno le fave di cacao. And they're just hungry for cacao. They don't even know what it tastes like. È ora di cambiare. And we have to change È that. È ora di cambiare minuti. Veloce. We have to change it fast. E tu devi cambiare veloce. Perché lei ci dice... Veloce che è finita. Okay. Lei ci dà 5 minuti. Perfetto, 5 minuti. È ora di portare il valore dove viene prodotto. It's time to bring the actual value where it got produced, to the country of origin. Ritorniamo a dare valore ai contadini. Let's go back to giving the real value to the farmer. I contadini saranno quelli che difenderanno gli ecosistemi. Farmers are going to be the ones who actually defend. They're on the front lines of defending the ecosystem. Che difenderanno l'ambiente. And defending the environment. E facciamo in modo che ci sia dialogo tra regni. And let's do it so there's a dialogue. Il regno della scienza e il regno dei saperi tradizionali. So that there's a dialogue between the realm of science and the realm of traditional country knowledge. Però attenzione, allo stesso livello, eh? Let's put them at the same level. Oggi il regno della scienza è qui. Now have a science way up high. I saperi tradizionali sono qui. And traditional wisdom low. Non ci può essere dialogo.
It can't be a dialogue that way. Il dialogo si fa tra pari. It has to be among equals. Scienza e saperi tradizionali se dialogano creano quella dialettica che ci porta avanti. And this dialogue can create the dialectic that brings us forward. È per questo che noi abbiamo realizzato Terra Madre. And that's why we started Terra Madre, an event every 2 years in Turin. La più grande incontro, il più grande incontro di contadini, pescatori, nomadi, produttori del cibo. The biggest meeting in the world of farmers, nomads, fishermen. La piccola economia. The small scale economy. La piccola economia nel territorio. In every territory. Sarà l'economia locale che ci salva. It's local economies that will save L'economia us. Globale fa solo disastri. And global economy only creates disasters. Ritorniamo a rafforzare l'economia locale. We have to go back to strengthening local economy. Diamo valore al concetto di economia. Let's give value to the concept of economy. Facciamo dialogare l'economia con l'ecologia. And let's have economy actually have a dialogue with ecology. Hanno la stessa radice. They have the same root. Economia, ecologia, eco. Eco. Eco, sapete cosa significa? Do you know what it means? Deriva dal greco. From the Greek. Oikos. Dimora. Dimora. Living, dwelling. Oikos. Dimora. Dimora, la casa. House, dwelling. E allora noi la nostra casa è la terra. Our house is the earth. L'economia deve difendere la casa. Economy has to defend our house. L'economia capitalista, l'economia globalizzata sta distruggendo la casa. And the capitalist, globalist economy is destroying our house. L'economia locale difenderà la casa. It's local economy that can defend our own house. L'economia locale con l'ecologia difenderanno la casa. With ecology we'll defend our house. In questo c'è la prospettiva per il futuro. And in this we can see the future. In questo c'è il superamento di tutte le ideologie. We can overcome all these ideologies. Stiamo davanti andando verso un mondo nuovo. We're going toward a new world. Dobbiamo essere uniti in questo concetto tra ecologia ed economia. And we have to be united in this dialogue between economy and ecology. E saremo più forti se saremo gastronomi coscienti. And we'll be stronger if we're conscious gastronomi. Curiosi, intelligenti. We'll be curious, intelligent. E sapremo cercare e rafforzare la qualità alimentare. And we'll know how to strengthen food, quality of food, food everywhere. Perché la qualità alimentare deve essere innanzitutto buona. Because food's got to be good, first of all. Piacevole. It's got to be pleasing. Poi deve essere pulita. Clean. Perché deve rispettare l'ambiente, non lo può sporcare l'ambiente. Because it can't dirty the environment, it has to respect the environment. E deve essere giusta, perché deve dar giustizia sociale a chi lavora. And has to be fair because it has to give social justice to the producers. Se manca una sola di queste componenti, non c'è qualità alimentare. If there's even one of these components missing, can't have quality food. Io non penso che sia buono un cibo solo perché è buono. I don't think food is good just because it's good. Deve essere anche pulito e giusto. It has to be clean and fair. Questa è il nuovo millennio. Ci obbliga a essere così. The new millennium is obliging us to be like this. A essere più generosi. To be more generous. E nella generosità ed è in questo concetto che noi realizzeremo una diversa società. And it's in this generosity that we can create a new society. Grazie per la vostra sensibilità e grazie. Thank you for your great attention. Thank you.